Che bello, ma avete cambiato tutto quanto qua, avete cambiato le luci, che bella l'illuminazione, avete cambiato anche gli scaffali, pure il parcheggio avete cambiato, avete cambiato il pavimento, che bellissimo. Sì, sì, abbiamo rinnovato un po'. Pure tu sei cambiato, sei bellissimo, sei anche dimagrito. Pure tu, guarda, ma sembrate altre persone, guarda, proprio sei incantevole, veramente. Avete cambiato proprio, proprio completamente. Giovanni, madonna santa, è Filomena pure, proprio se vi siete trasformati. Giovanni Filomena, io mi chiamo Vincenzo. Ma io Simona. E non mi avete cambiato, no, mi tornare, mi tornare una volta, mi tornare. Dorniamo domani. Ma una volta è un bambino scarpe il cane. Ma che mi fai?